Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscrivetevi al canale, è gratis. Signori, parte oggi ufficialmente l'era Antonio Conte, ma già ne abbiamo parlato, già l'avete visto il video che è uscito quest'oggi a mezzogiorno e dobbiamo iniziare a parlare di calciomercato, ragazzi, perché bisogna iniziarla a plasmare, scusatemi, questo Napoli intorno ad Antonio Conte. Ci sono molte novità di calciomercato, forse quella più importante è inerente a Kvara, ma ragazzi, tasto like e commento perché voglio sapere la vostra e forza con le iscrizioni perché dobbiamo arrivare agli 8k, manca poco, pochissimo, quindi forza ragazzi. Allora, notizia fresca che è uscita alle 16:55 di Marco Giordano, parla di Matteo Politano, l'interesse della Roma per Matteo Politano. Si sta muovendo in prima persona De Rossi per ora, dice Marco Giordano, non ci sono trattative in corso, però c'è questo forte interesse di De Rossi della Roma su Matteo Politano. Allora, in molti oggi in live mi hanno chiesto: ma cosa ne pensi di Politano? Secondo te Politano cosa farà? Secondo te Di Lorenzo? Secondo te secondo te? Tante domande, voglio, ma avete fatto sul calciomercato e io vi rispondo come sempre in un video a parte. Allora, cosa ne penso di Politano? Signori, io già ne ho parlato della questione Politano e secondo me il giocatore andrà via. Perché secondo me il giocatore andrà via? Perché con Conte non c'è un buonissimo rapporto, questo lo sappiamo dai tempi dell'Inter con Conte. Politano all'Inter è resistito 2 mesi, se noi andiamo a vedere i fatti è rimasto 2 mesi. Quindi non penso, poi sappiamo tutti la faccenda Giuffredi contro il Napoli, di qua, di là, quindi staremo a vedere, ma secondo me il buon Matteo andrà via da Napoli, stessa cosa vale per Mario Rui. Di Lorenzo non lo so, però ecco, il Napoli deve iniziare a plasmare il calciomercato intorno ad Antonio Conte in questo momento. E quindi oggi ci viene in aiuto il Corriere dello Sport che fa sapere, forse la notizia più importante di giornata insieme a quello dell'annuncio di Antonio Conte, fa sapere che il Kvara è in trattativa con Manna per l'adeguamento ed il rinnovamento del contratto. Alla fine Kvara sceglie di restare a Napoli, sceglie di giocare a Napoli anche per la prossima stagione, con un contratto fino al 2027-2028, non mi ricordo sinceramente quando gli scala il contratto a Kvara, anzi se lo sapete scrivetelo qui sotto nei commenti. Si parla di questo rinnovo di contratto di Kvara e ragazzi, questo secondo me sarà la priorità assoluta del Napoli, rinnovare il contratto a Kvara e farlo subito perché sappiamo dell'interessamento forte del Paris Saint-Germain. In live mi avete chiesto anche del post Victor Osimhen. Ragazzi, l'idea del Napoli è quella di prendere, scusatemi, di prendere Romelu Lukaku, però il Chelsea non ha intenzione di prestare Romelu Lukaku. Sono a conoscenza dell'interessamento del Napoli e di Antonio Conte, che è stato uno dei primi ad approcciarsi al giocatore, ma il Chelsea, come detto, non lo vuole dare in prestito e la clausola di uscita, va bene, di Romelu Lukaku è da 38 milioni di sterline per qualsiasi club interessato a Romelu Lukaku quest'estate. Ad oggi c'è il Napoli sul giocatore, lo vuole fortemente Conte per il post Osimhen. Questa cosa del post Osimhen, ragazzi, io ci vedo bene Lukaku, ma anche lo stesso Guedes, come cavolo si chiama, Gutierrez, io non mi ricordo, Kyrgios, ragazzi, hanno tutti dei nomi improponibili, di Holberg, di Jungenberg, ragazzi, spaccimo, pigliatelo un uomo facile, già che va a scheglia, voglio quando arrivo per impararlo a pronunciarlo bene, e nemmeno lo sto iniziando a pronunciare bene, perché si dovrebbe dire Kvaratskhelia, no? Kvaratskhelia, io c'è... Vabbè, tralasciando questo, comunque il Napoli è forte su Lukaku, questo già lo sapevamo. Per la difesa l'obiettivo principale è Buongiorno del Torino, dice il Corriere dello Sport. Come alternativa però il Napoli sta pensando nuovamente a te
del Rennes. Sapete che l'anno scorso il Napoli ci ha provato fino allo sfinimento, poi il giocatore ha rinnovato, se non sbaglio, con il Rennes. Però Teate potrebbe essere l'alternativa forse meno economica rispetto a Buongiorno, perché Buongiorno si sta parlando di Buongiorno, ma ci vogliono 40 milioni. Poi c'è Nuhin Perez dell'Udinese e occhio anche alla trattativa Samardzic, ragazzi, perché Samardzic potrebbe ritornare di interesse per il Napoli. Staremo a vedere Wagyu cosa ne deciderà di fare l'Udinese, Pozzo con Samardzic. E poi l'ultimo è Demiral, che ieri l'abbiamo visto anche in amichevole contro l'Italia, nell'amichevole Turchia-Italia. 0-0, qualcuno mi ha detto Neapolis, ma il post partita non lo fai? Ragazzi, ma di che post partita devo parlare? È un amichevole che per giunta è pure un amichevole merda, sinceramente. Non vedevo l'esigenza di fare un post partita di quella partita, a parte che ieri sono uscite novità, aggiornamenti clamorosi su Antonio Conte, la scena con De Laurentiis, quindi mi premeva più fare quel video lì. Sulla fascia piace una delle rivelazioni della Serie A. Raul Bellanova, sempre del Torino, ragazzi. Guagliù, ci sono tanti aggiornamenti di calciomercato. Quello più importante, ragazzi, però è quello lì di Kvara, sinceramente. Quello lì di Kvara che dice, va Kvara di qua, Kvara di là, va via, non va via. Kvara, ragazzi, sembra essere pronto al rinnovo di contratto. Manna sta facendo un lavoro egregio, gli dobbiamo fare una statua. Questa mattina Pedulla ha detto che Lindstrom andrà via da Napoli per giocare di più. Il Napoli però lo vuole dare solo ed esclusivamente in prestito, non vuole vendere il giocatore. C'erano state cose, qualcuno diceva lo danno via. No ragazzi, ma come fai a dare via un giocatore che l'ha pagato 30 milioni quest'estate? 32 se non sbaglio, cifra totale, se non sbaglio erano sui 32 milioni. Come fai a venderlo un giocatore del genere se non lo riesce a valorizzare? Conte potrebbe valorizzare, e occhio perché Ngonghe e Lindstrom potrebbero essere il futuro di questa squadra. Cosa molto importante è far vedere a Conte la squadra, perché ora va bene che c'è di mezzo l'europeo, ci sono tanti giocatori che sono andati via da Napoli per via dell'europeo, però ecco, il Napoli ragazzi deve dare tutto in mano ad Antonio Conte. L'abbiamo già detto, ora è Conte che deve motivare questi ragazzi. Ieri sera Alfredo Pedulla, ore 23:58, capitolo di Lorenzo, la Juventus è molto più interessata dell'Inter, è di sicuro in vantaggio rispetto a club europei interessati. Sappiamo che c'è anche l'Atletico Madrid di mezzo. Le motivazioni della scelta soltanto il capitano del Napoli potrà raccoglierle quando, se e avrà la voglia di entrare nei dettagli. Certo, potrebbe esserci presto un colloquio chiarificatorio. Non leggiamo il futuro, ma oggi la decisione di Lorenzo va oltre il faccia a faccia con il nuovo allenatore del Napoli. Di Lorenzo oggi è il primo obiettivo della Juventus, che sarà. Quindi Pedulla continua ad insistere sulle voci che portano Di Lorenzo alla Juventus. Io mi auguro che Di Lorenzo possa rimanere proprio io, secondo me, si è chiuso il gatto nell'armadio. Ho questo dubbio, che gatto si è chiuso nell'armadio e non sappia più uscire. Mo' aspetta un attimo, bimbo mio, e poi ti vengo a liberare. Ieri sera Gianluca Di Marzio ha parlato ai microfoni di Sky Sport con Calciomercato, l'originale, e ha detto il quinto di destra non c'entra. Con la partenza di Di Lorenzo, che Conte ritiene imprescindibile, è in grado di giocare da braccetto o esterno. Conte cerca in tal senso un esterno in grado anche di tagliare in mezzo al campo, che non è facile da trovare. Per questo si sta parlando anche di Bellanova. Il Napoli ha come obiettivo Buongiorno, su Osimhen c'è l'Arsenal, ma ancora non siamo lontani dalla richiesta del Napoli, ovvero l'Arsenal vorrebbe un prestito, non un prestito, vorrebbe inserire 2 giocatori più soldi per arrivare a Osimhen. Dubito che il Napoli, si parla di Tomiyasu potrebbe fare al caso del Napoli. Molti pensano che Conte giochi con il 3-5-2, ma Conte potrebbe stravolgersi, l'ha detto anche in recenti interviste. Mi sono aggiornato, e questa è una cosa molto importante perché bisogna aggiornarsi nel calcio. Occhio però, perché io vi ho parlato di Lukaku, ma c'è anche il Milan di mezzo, perché il Milan si inserisce sulla trattativa Lukaku, che è molto apprezzato da Fonseca, e questi ragazzi sono i principali aggiornamenti di oggi. Poi la notizia principale è quella lì di Antonio Conte al Napoli. Un attimo, perché voglio chiudere con questa immagine, ragazzi, con questa.
Con questo e poi chiudiamo il video. Ci siamo ragazzi, siamo pronti. Forza Napoli! Gamba bella! Signori, ci vediamo più tardi se ci saranno aggiornamenti, qualcosa. Non lo so, comunque sono ancora euforico. Ah, Tudor ha lasciato la Lazio. Ne parleremo questa sera. Mo' vediamo un po', fare un video un po' in macchina. Mo' vediamo un pochino. Detto questo, iscriviti al canale. Sempre e comunque Forza Napoli. Ciao a you.